Hi everyone, today we'll translate home. Oggi tradurremo home, the Edward Sharp and the Magnetic Zeros. Il titolo home vuol dire casa. Come forse voi già sapete, in inglese per dire casa esistono due parole. La parola house e la parola home. La parola house definisce la struttura della casa, quindi la casa vista come edificio. Mentre la parola home definisce la parte più del focolare domestico e riferisce quindi a una struttura fisica ma più a un sentimento di casa. Infatti questa parola non è usata a caso, questa canzone non si sarebbe mai potuta chiamare house, perché questa canzone parla di cosa vuol dire sentirsi anche a casa, per esempio, e sentirsi bene con una persona. Cominciamo con la traduzione. Alabama e Arkansas, o Arkansas, è scritto Arkansas, però in America molto spesso lo pronunciano Arkansas, sono due stati. I do love my ma and pa, e poi dice io amo my ma and pa, la mia mamma e il mio papà. Ma and pa sono appunto modi informali a molto americani, che in Inghilterra non esistono, per chiamare la madre il padre. I do love my ma and pa, uno avrebbe potuto anche solo dire I love my ma and pa, questa è una canzone quindi già c'è la licenza poetica, comunque non è scorretto grammaticalmente, si usa più forse parlando. E' un rafforzativo, se uno usa il verbo ausiliare, in questo caso do, perché è il presente, per voler sottolineare una cosa. Quindi uno potrebbe dire I love you, I really do, no? Io ti amo, ti amo davvero. E in questo caso uno può dire I do love my ma and pa, quindi io amo veramente mia madre e mio padre, not the way that I do love you, non nello stesso modo in cui io però amo te. E' ancora questo do che va a sottolineare la parola, ma non ne cambia il significato, quindi se noi anche lo togliessimo, rimanerebbe I love my ma and pa, not the way that I love you. Qui l'hanno usato forse come per il ritmo era necessario. Quindi queste sono tutte cose molto americane e molto gergali, informali, che sono divertenti. Holy moly è un'espressione di sorpresa, wow, porca vacca, porca miseria. Holy moly, me, my, oh my, my, me, oh my, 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 anche questa è una sorpresa, tipo, oh mio Dio, ma in modo leggero e... E' un po' eufemistico, ma niente di che, appunto, dice... E questo è l'uomo che dice, wow, you're the apple of my eye, tu sei la pupilla del mio occhio, quindi sei una cosa importantissima per me. Girl, I've never loved one like you. Ragazza, non ho mai amato nessuna come te. Quindi le prime espressioni sono tutte di sorpresa, perché il ragazzo, l'uomo, è molto emozionato da questo sentimento. Man, oh man, you're my best friend, I scream it to the nothingness. Man, oh man, uomo. Uomo, ma anche a volte quando uno usa la parola man, è anche un man, that was so good. Senti, questo era veramente una cosa meravigliosa. Quindi, in questo caso, man, oh man, you're my best friend. Può voler dire, uomo, sei il mio migliore amico, ma anche, senti, guarda, sei una cosa fantastica, sei il mio migliore amico. Appunto, man, that was incredible. Senti, quello era fantastico. A volte viene usato anche, appunto, se uno parla con una ragazza e insieme avete visto qualcosa di spettacolare, potete comunque dire, man, that was amazing. I scream it to the nothingness. Quindi il fatto che tu sei il mio migliore amico, lo urlo al nulla. Nothingness è al nulla, quindi hai quattro venti per la contentezza. There ain't nothing that I need. Ain't è una forma anche americana, appunto, di isn't. Quindi there isn't nothing that I need. Qui sarebbe scorretto, quindi non c'è nulla di cui io abbia bisogno. Quindi tu sei tutto quello di cui abbia bisogno. Perché sarebbe sbagliato mettere ain't, quindi isn't, e nothing. Perché in inglese non è possibile la doppia negazione. Quindi quando c'è un ain't, quindi not, in mezzo, la parola dopo non può avere anche lì nothing, quindi un altro not. Quindi il corretto sarebbe there ain't anything that I need. Quindi there isn't anything that I need. Però nella canzone non c'è problema. There ain't nothing that I need. Hot and heavy pumpkin pie. Chocolate candy Jesus Christ. Ain't nothing please me more than you. Hot and heavy pumpkin pie. La torta di zucca calda e pesante. Queste sono una torta salata, ma comunque leggermente dolciastra, che la fanno durante il Halloween o durante il Thanksgiving. Una torta di zucca, una torta salata, oppure cioccolato, chocolate candy, caramelle, Jesus Christ, anche Gesù Cristo. Ain't nothing please me more than you. Non c'è niente che mi dà più piacere di te. Né le cose da mangiare, né nemmeno Gesù Cristo. Home. Let me come home. Home is wherever I'm with you. Casa. Fammi venire a casa. Fammi tornare a casa. Casa è dovunque io sia con te. E appunto poi ripete. Casa. Fammi tornare a casa. Casa è dovunque io sia con te. Take me home. Mama, I'm coming home. Portami a casa. Mamma, sto tornando a casa. I follow you in the park, through the jungle, through the dark. Girl, I've never loved one like you. Io ti seguo nel parco, attraverso la giungla, attraverso l'oscurità. Ragazza, donna, non ho mai amato nessuna come te. Moats and boats and waterfalls, alleyways and payphone calls. I've been everywhere with you. That's true. Moats sono fossi. Boats, navi. Waterfalls, cascate. Alleyways, stradine. And payphone calls. Telefonate nel telefono pubblico. I've been everywhere with you. Qua sarebbe I have been everywhere with you, ma nella canzone non lo mettono. sono stato ovunque con te. E tra parentesi poi mettono that's true. È vero. Laugh until we think we'll die. Barefoot on a summer night. Never could be sweeter than you. Ridere finché non... Ridiamo finché non pensiamo di morire. Laugh until we think we die. Barefoot on a summer night. A piedi nudi, in una notte estiva. Never could be sweeter than you. Nulla può essere più dolce di te. Sweeter than with you. O più dolce di essere con te. And in the streets you run a free. E nelle strade tu corri libera o libero. Like it's only you and me. Come se fossimo solo io e te. Jeez. You have something to see. Jeez è una parafrasi, diciamo, di come dire, sarebbe Gesù, appunto. E qui però molto spesso perché in America, appunto, diciamo, c'è molta religiosità, cercano di non dire il nome di Dio in vano e quindi dicono Jeez. Quindi però tipo, wow, you're something to see. Sei veramente un qualcosa da vedere, quindi sei veramente qualcosa di bellissimo. E poi la canzone continua con un piccolo discorso. Dicono Jade, Alexander, che sono i nomi. Quindi Jade è un nome da donna, Alexander è un uomo. Do you remember that day you fell out of my window? Ti ricordi quel giorno in cui sei caduta dalla mia finestra? I sure do. You came jumping right out after me. Certo che me lo ricordo. Sicuro che me lo ricordo. I sure do. You came jumping right out after me. Tu sei saltato fuori subito dopo di me dalla finestra. Well, you fell on the concrete, nearly broke your ass, and you were bleeding all over the place. Beh, sei caduta sul cemento, ti sei quasi rotta al sedere, ecco, e you were bleeding all over the place. E stavi sanguinando ovunque, proprio dappertutto. I rushed you out to the hospital. You remember that? E ti ho portato di corsa all'ospedale. Te lo ricordi? Yes, I do. Sì, me lo ricordo. Well, there's something I never told you about that night. Beh, c'è qualcosa che non ti ho mai detto riguardo a quella notte. What didn't you tell me? Cosa non mi hai detto? Cosa non mi dicesti? Well, while you were sitting in the back seat, smoking a cigarette you thought was going to be your last. Beh, mentre eri seduta nel sedile dietro, back seat, smoking a cigarette, fumando una sigaretta, che tu pensavi che fosse l'ultima, a cigarette you thought was going to be your last, una sigaretta che pensavi fosse l'ultima, I was falling deep, deep in love with you, and I never told you till just now. Io mi stavo innamorando follemente di te. In inglese per innamorarsi ti dice to fall in love, cadere nell'amore. Quindi quando uno si innamora follemente, loro dicono profondamente, è come se uno cadesse in un burrone, e più il burrone è profondo, più l'amore è profondo ed è ardente. Quindi I was falling deep, deep in love with you, mi stavo innamorando profondamente di te. And I never told you till just now, e non te l'ho mai detto, fino, till, just now. Fino ad ora. Poi ripetono il ritornello, tutte le parole che abbiamo già visto prima, comunque Alabama, Arkansas, I do love my vampire, moats and boats and waterfalls, tutte le cose che abbiamo già visto. Quindi questa canzone, anche ha un testo molto divertente, che tira sul morale, spero. Andate a sentirla, è una bellissima canzone, sentitela, compratela come preferite. E fatemi sapere appunto anche altre canzoni che volete che io traduca. La lista è lunghissima, cercherò di accontentare un po' tutti. See you next time.